rifugio di antonia pozzi nebbie e il tonfo dei sassi dentro i canali voci d'acqua giù dai nevai nella notte tu stendi una coperta per me sul pagliericcio con le tue mani dure me l'avvolge alle spalle lievemente che non mi prenda il freddo io penso al grande mistero che vive in te oltre il tuo piano gesto al senso di questa nostra fratellanza umana senza parole tra le immense rocce dei monti e forse ci sono più stelle segreti e insondabili vie tra noi nel silenzio che in tutto il cielo disteso al di là della nebbia